3, 2, 1, 2, 3 E fin che altura al punto dal fin Sempre in baracca, sempre in baracca E fin che altura al punto dal fin Sempre in baracca, la notte sì Italia 1! E fin che altura al punto dal fin Sempre in baracca, sempre in baracca E fin che altura al punto dal fin Sempre in baracca, la notte sì Italia 1! E fin che altura al punto dal fin Sì, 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 ma la notte sì Eee, ma la notte sì Go! Sì, è proprio la vera Quante le tiene? Questa è la regga? Velo come i rolli in stoio, come il fibrillatore Se gusti come canti, non gusti poco E fin che altura al punto dal fin Ehi, che cosa ti hai? Io non pensavo di fare Un panino e un lito, vincenato con un po' di...